ciao luca mi complimento con te perché ho saputo che alla dio celibato ti hanno portato tre ragazze e tu ben dato ne dovevi baciare una hai baciato l'unico travestito cioè io non lo so se è recuperabile con tanti auguri e figli maschi e femmine ciao auguri sposi luca ciao un giorno mi chiesto ma da dove nascono i bambini penso che adesso lo sai da dove nascono tanti auguri un bacio buona vita vi auguriamo solo cose bellissime perché siete due persone spettacolari buone dolci buon futuro un futuro tante cose belle tanti figli caro luca ci hai messo una parte dove sono tutti frischetti ma che caccia mi sono più vecchio troppo poco tanti auguri e tanta frischia auguri bella coppia e figli maschi auguri e figli maschi guardate che sono pischelletti allora alessandro e luca preferiamo farvi gli auguri adesso perché siamo al quindicesimo antipasto prima che cominciamo con il pranzo vero insomma poi non rispondiamo alle nostre coscienze allora prima che finchè siamo lucidi li facciano vieni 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 auguri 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 stavolta il messaggio serio auguri tanti auguri alessandra dagli amici ubriaconi di napoli auguri come vi avevo promesso è stata una giornata serena anche dal punto di vista meteorologico e vi auguriamo un viaggio sereno tanti auguri ciao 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 ragazzi tantissimi auguri tanti auguri e tanti figli maschi ciao auguri auguri luca auguri luca alessandra ciao ciao luca ciao alessandra ciao auguri auguri tanti auguri per questo per questo passo buone tante belle cose un abbraccio di nuovo auguri ciao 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 volevamo rinnovarvi i nostri auguri più sentiti vi auguriamo tanta felicità tanto bel sesso notturno di urno ma questo viene proiettato allora questo non vale tanto bel sesso notturno di urno e pomeridiano un bacio luca tu tieni forte la categoria vi voglio bene auguroni ciao marescia carissimi luca e alessandra vi auguro un futuro meraviglioso insieme da questo giorno per un grande avvenire ciao e auguri ancora questo è il nostro augurio di ridere sempre auguri auguri un bacione viva gli sposi viva sasi anche anche da lorenzino auguri agli sposi dalla gommara e dal cugino davide auguri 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 ciao auguri auguri e figli maschi ciao a lei ciao luca eeeh e niente vi voglio salutare e voglio fare ancora gli auguri grazie di tutto per avermi ospitato e queste cose qua eeeh e niente che dire eeeh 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 tanti baci che buono luca tu sei giudo buono eeeh sicuramente troppo buono troppo buono ma che sa eeeh eeeh mi dispiace per te tu sei proprio malamente bravissimo ragazzo però che buono non so se siete ne sei accorti di che tu ti fette catena ogni tanto la notte me ne certo sganassi qui se trovo spustato tra mezza metro sai che è una cosa quasi normale e non da d'urto no non da d'urto e auguri tanti auguri ciao ciao luca hai sentito bene gli articoli del codice civile da domani qua Antonio si lamenta ma tu da domani e pure il zander e la bella patrice e la pelle piatto auguri di nuovo buon divertimento ciao sposa ciao sposo siete sicuri di quello che avete fatto? sicuri sicuri ciao ciao auguri e mi raccomando fate i bravi ciao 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 ale ciao luca tanti auguri agli sposini ai neo sposini auguri c'eravamo preparati un discorso ma adesso ci hanno preso un po' ci hanno un po' spiazzato sempre così eh pensi a quello che dire poi ti dimentichi tutto eh comunque sono quasi le sette e siamo ancora al primo primo cioè il primo secondo e siamo venuti qua solo per sfuggire al secondo secondo e vabbè comunque stavamo ragionando già ieri che ci sembra proprio ieri che eravate venuti alla fiera di roma e stavate facendo tutti i progetti e invece siamo già qui oggi a mangiare a festeggiare dai che magari forse prima o poi più poi che prima si invertiranno questi ruoli mi fate voi il video poi ok un bacio ciao ma dov'è? ciao amore mio ti amo ti amo è la giornata ciao ciao comunque è intrusione a parte eh sei la mia vita ti amo vita mia augurio mamma e papà ti voglio bene grazie auguriiiiiii come diceva la professoressa Granata vada a raccogliere le cicorie Califà strami vi auguro tanta fortuna e con un bacio vi auguro tanta fortuna grazie grazie Karen che state facendo? cose nostre ce la apro la video però ciao a tutti ringraziamo tutti per essere venuti al nostro matrimonio e un ringraziamento particolare ai nostri genitori agli amici e poi a tutti i dati che ci sono stati grazie a tutti dice che ci sono stati stambriando l'ultimo brindisi da tatate no bravo allora facciamo noi un brindisi a voi grazie per essere venuti cin cin grazie a tutti grazie a tutti